Tragedia sulla Pontebana Spresiano, l'auto condotto da una mamma di 34 anni si schianta contro un platano, morto il figlioletto di 4 anni, la donna ferita avrebbe avuto un colpo di sonno. Saranno comparati il DNA dei resti umani recuperati a Marghera e quello di Isabella Noventa, ma si fa strada anche l'ipotesi che si possa trattare di Florina Simeon, la 24enne di Pieniga scomparsa nel 2016. Ice Climber vicentino investito da un pezzo di ghiaccio in Val d'Aole mentre scalava la cascata Regina del Lago, subito soccorso e ricoverato in gravi condizioni. Inchiesta tapponi rapidi, tra un anno a processo Roberto Rigoli, Patrizia Simeonato, l'indagine è partita da un esposto di Andrea Crisanti che commenta riscontrati elementi di fondatezza. Lotta al degrado e alla criminalità diffusa, Vicenza nuovo blitz delle forze dell'ordine in un altro complesso industriale cittadino abbandonato, il sindaco annuncia pronte nuove ordinanze. Carnevale a Venezia, il comune dice stop ai coriandoli, stelle filanti in plastica, così come ai cannoni che li sparano. L'ordinanza è del sindaco Brugnaro. Paura per l'ex allenatore del Venezia Alberto Zaccheroni, forte trauma cranico in seguito ad una caduta e ricoverato in rianimazione, per lui la prognosi è riservata. Buonasera, ben ritrovati. TG Veneto in apertura, avete sentito la tragedia. Andiamo a Spresiano, Marca Trevigiana. Una donna di 34 anni ha perso il controllo della sua automobile finendo contro un platano e c'è una giovane vittima di questo incidente, è il figlioletto che è mancato a soli 4 anni. Stavo passando e ho visto la macchina contro il platano e basta, poi non c'era ancora l'ambulanza, non c'era nessuno e della gente gli sta facendo un massaggio cardiaco, c'era una persona per terra ma non sono stata lontana, ecco. Si chiamava Edward ed aveva appena 4 anni. I primi a soccorrerlo sono stati i 2 dipendenti della MOM che viaggiavano dietro all'auto in cui il piccolo si trovava con la madre, una 34enne di origine ceca con la quale viveva a poca distanza da dove si è verificato l'incidente, lungo la Pontebana, Visnadello di Spresiano. Le condizioni del bimbo erano apparse subito gravissime. Trasportato in elicottero al Cafoncello di Treviso, assieme alla madre ferita in stato di shock, il bimbo non è sopravvissuto alle ferite. Lo scontro, prima contro un cartello stradale, poi contro un platano che ha letteralmente accartocciato il cofano, è stato particolarmente violento. Una ruota è a qualche metro di distanza assieme ad altri frammenti della cappotta, ma è quel seggiolino rimosso dai carabinieri che ora giace a pochi passi dall'auto a restituire la tragedia che si è consumata in questo angolo di Pontebana. Una piccola folla assiste ai rilievi dei carabinieri e alla rimozione dell'auto. L'incidente è avvenuto attorno alle 14. Poco dopo sono arrivati i dipendenti di un locale che si trova a pochi metri. Avevo visto transenne, quindi sì, ho visto già che stavano quasi per mobilitare l'auto, quindi nulla di che. E con che spirito si lavora stasera? Male. Non ci sono parole. La macchina è uscita di strada su un tratto rettilineo. La causa dell'incidente potrebbe essere stata un colpo di sonno della mamma che si trovava al volante. Sul posto sono intervenuti anche i vigili del fuoco. Il tratto di strada è rimasto chiuso per alcune ore. Una folla commossa a Milano per l'ultimo saluto a Giordano Sanginiti, la lettera della mamma: addio, luce dei miei occhi. Amici, scout, compagni di scuola e di università, uno alla volta, tutti insieme, hanno deposto un fiore bianco accanto a Giordano Sanginiti, morto a causa di una buca sull'asfalto. Una folla commossa ha partecipato per l'ultimo saluto al 21enne vittima di un tragico incidente sabato scorso, mentre percorreva in sella alla sua Guzzi la nuova strada del Santo al confine tra i comuni di Cadoneghe e di Campodarsego. Per Giordano è stato celebrato un funerale in forma laica presso il giardino di Villa Belvedere a Milano, la città che l'ha visto nascere e amare da tante persone. La sorella Emma, con un nodo in gola, ha letto una lettera scritta dalla mamma Elena. È stato magnifico, al di là di ogni aspettativa. Peccato sia finita così e così presto. Non arriverà mai il giorno della tua laurea, non ti vedrò mai sposato, né potrò cullare in braccio i tuoi cuccioli. Alla cerimonia presenti gli amici bikers, quelli del CAI, gli ex compagni di scuola delle superiori e della facoltà di medicina dell'Università di Padova che frequentava. Giordano, per volontà dei suoi cari, come ultimo estremo atto d'amore, ha donato gli organi.
Mi rincuora sapere che qualche piccola parte di te camminerà ancora su questa terra, anche se su altre gambe. È ora di dire basta. Nostro figlio deve essere stato l'ultima persona a morire così su quella strada, hanno ribadito i genitori in questi giorni, ricordando le tante, troppe croci di cui purtroppo è costellata la nuova strada del Santo e puntando il dito sull'ente gestore. Una banalissima buca, la pericolosità della quale era ampiamente nota. Ha rubato il nostro promettente futuro. Stai tranquillo, Gio mio, ce la faremo. Nel caso in cui esista la remota possibilità che tu possa osservare da dietro un vetro, faremo in modo, per il bene che ti vogliamo, che tu possa rallegrarti di vederci esattamente come avresti voluto. Staremo bene. Ti abbiamo immensamente amato e ti ameremo sempre. Addio mio caro, addio luce dei miei occhi. Ice Climber Vicentino è stato investito da un pezzo di ghiaccio. Siamo in Val d'Aone, stava scalando la cascata di ghiaccio che porta il nome di Regina del Lago. È stato soccorso e ricoverato all'ospedale di Trento. Ice Climber del Vicentino precipita per 5 metri mentre scala da primo di cordata la cascata di ghiaccio Regina del Lago in Val d'Aone, in Trentino. L'incidente è avvenuto stamattina al secondo tiro. Secondo una prima ricostruzione sarebbe stato causato da un pezzo di ghiaccio che avrebbe così investito lo scalatore. L'uomo è stato recuperato a bordo dell'elicottero con il verricello ed è stato ricoverato all'ospedale Santa Chiara di Trento con possibili politraumi. Ha rischiato di morire intossicato per le esalazioni di monossido di una stufa a pellet, ricoverato in ospedale. È un anziano di Campodarsego. Siamo nel Padovano. È vivo, è sempre rimasto vigile e cosciente, ma se l'è vista davvero brutto un anziano di 88 anni che vive in via San Francesco a Campodarsego. Erano circa le 10 quando è scattato l'allarme dei sanitari del SUEM 118 che lo hanno trasportato al pronto soccorso dell'ospedale di Campo San Piero a causa di un'intossicazione da monossido di carbonio. Il pericolosissimo gas sarebbe fuoriuscito, secondo quanto ricostruito dai vigili del fuoco e dagli agenti della polizia locale della Federazione del Campo San Pierese, da una stufa a pellet con cui viene riscaldata tutta l'abitazione. La stufa potrebbe essere stata sovraccaricata in questi giorni di freddo intenso. Indagini sono in corso per stabilire le cause esatte della fuoriuscita. Nel frattempo l'abitazione è stata sigillata in attesa di ulteriori verifiche. Saranno comparati il DNA dei resti umani recuperati in via della Chimica. Siamo a Marghera. Lo scorso 30 gennaio quello di Isabella Noventa, la segretaria di Albignasego, uccisa 7 anni fa, ma si fa strada anche l'ipotesi che si possa trattare di Florina Simeon, una donna di 24 anni di Cazzago di Pianiga di cui non si hanno notizie da febbraio 2016. Era mia madre che ci teneva moltissimo a ritrovare il corpo. Io l'unica cosa spero solo di trovarla per poterla mettere vicino e chiudere questo cerchio che è abbastanza logorante. Paolo Noventa torna a sperare e lo fa per la madre Ofelia, morta 3 anni fa, invocando il nome di Isabella, uccisa da Freddy Sorgato, con la sorella Deborah e la tabaccaia Manuela Cacco. Spera che i resti trovati lo scorso 30 gennaio in una sorta di discarica in via della Chimica a Marghera siano quelli di Isabella, la segretaria di Albignasego, uccisa nella notte tra il 15 e il 16 gennaio 2016. La Procura di Venezia ha avviato una serie di accertamenti sulle ossa, un cranio, un femore, il bacino, alcuni resti della cassa toracica e della spina dorsale. Il DNA di questi resti sarà comparato con quello di Isabella Noventa, ma per avere i risultati ci vorranno settimane. Non solo la famiglia di Isabella spera di avere delle risposte, è l'associazione Penelope, che si occupa di persone scomparse, a ricordare che nel febbraio del 2016 sparì senza lasciare traccia dalla sua casa di Cazzago di Pianiga Florina Simeon, 24 anni. La giovane donna portava peraltro il 38 di scarpe e un paio di sneaker di quello stesso numero è stato ritrovato proprio accanto ai poveri resti in via della Chimica. Strade aperte, insomma. Intanto dal carcere Freddy Sorgato avrebbe chiesto di vedere il suo avvocato per capire se il ritrovamento dei resti possa o meno aver cambiato la sua posizione. Siamo nel Vicentino, allarme per una fuga di gas di altissimo. In attesa dell'arrivo dei pompieri sono stati evacuati gli studenti, il personale e i docenti dell'Istituto Ungaretti. Altissimo.
Attimi di paura e di apprensione questa mattina in via Bauci. Oltre un centinaio di persone, tra personale docente e non docente, è stato velocemente evacuato dall'Istituto Comprensivo Ungaretti. L'intera scuola è stata svuotata in pochi minuti in attesa dell'intervento dei vigili del fuoco. Un odore sospetto, proveniente da alcune prese d'aria, aveva fatto scattare l'allarme per una possibile fuga di gas. A percepirlo alcuni studenti rientrati dopo la pausa delle 10, che per precauzione hanno immediatamente spalancato le finestre per arieggiare le aule. I pompieri arrivati da Vicenza e Arzignano hanno effettuato un sopralluogo con la strumentazione tecnica per verificare la presenza di gas e monossido. Alla fine l'anomalia è stata identificata nel locale caldaia. Un tubo dei fumi si era distaccato per cause accidentali, scaricando i gas della combustione nella stanza, per finire all'esterno proprio attraverso le prese d'aria. Risolto velocemente il problema, le operazioni di soccorso dei vigili del fuoco sono terminate alle 12:30 con il rientro in classe degli studenti. Lotta al degrado e alla criminalità, nuovo blitz delle forze dell'ordine a pochi giorni da quello di Via Torino in un altro complesso industriale. Siamo ancora a Vicenza. Quartiere Ferrovieri, l'enorme stabilimento abbandonato ex Lanerossi. Qui il blitz delle forze dell'ordine è scattato poco dopo l'alba. Gli agenti hanno perquisito l'intera area alla ricerca di numerosi soggetti che abitualmente bivaccano in giacigli di fortuna. I poliziotti hanno ritrovato numerose tracce evidenti di chi utilizza questi luoghi come punto di riferimento per compiere attività illecite. Sono stati impiegati più di 30 uomini appartenenti alla Polizia di Stato, alla Guardia di Finanza e alla Polizia locale. E all'interno sono stati trovati due persone, 2 cittadini italiani, che sono stati immediatamente allontanati e nei loro confronti ho emesso 2 misure di prevenzione personale. È chiaro che vi sono altre componenti che dovrebbero intervenire e che si spera che intervengano, soprattutto le proprietà, per far sì che questi edifici vengano messi in sicurezza e non vengano più utilizzati per compiere reati o comunque per dar rifugio a persone che vivono nell'illegalità. Prosegue, come annunciato, lo sforzo straordinario congiunto dell'amministrazione comunale e gli organi di polizia per debellare il degrado sociale degli edifici abbandonati in città. Dopo l'intervento in via Torino, le perquisizioni proseguiranno anche negli altri quartieri. La commistione di sbandati e criminalità diffusa che qui trovano alloggio rappresentano un problema complesso che va risolto affrontando i numerosi ambiti. L'uso della sola azione di forza della polizia non basta. Noi nella zona abbiamo già favorito, vicino all'asilo della Nerossi, un'opera di riqualificazione, favorendo appunto lo sviluppo urbanistico urbano di alcune aree. Dal punto di vista della Nerossi sono decenni che purtroppo si trascina questa situazione, il dialogo con i privati, dietro c'è anche un fallimento, non è riuscito. Cercheremo di lavorare su delle ordinanze per la messa in sicurezza, per la pulizia e per evitare che altre persone possano infilarsi. Siamo all'inchiesta sui tamponi rapidi. Si terrà tra un anno, come vi abbiamo raccontato ieri, il processo Roberto Rigoli, nel 2020 capo delle microbiologie di tutto il Veneto, e Patrizia Simeonato, allora direttore generale di Azienda Zero. L'indagine è partita, ricorderete, da un esposto di Andrea Crisanti che abbiamo intervistato. La procura, se non altro, ha dimostrato che c'era elementi di fondatezza nel mio esposto. Ma guardi, il mio esposto non ha nessuna componente di carattere personale, emotivo, è stato fatto soltanto per tutelare i pazienti all'epoca. È partito tutto da lì, dall'esposto presentato alla Guardia di Finanza da Andrea Crisanti, allora direttore della microbiologia dell'azienda Ospedale Università di Padova. Un'indagine che ha portato al rinvio a giudizio al termine dell'udienza preliminare di Roberto Rigoli, nel 2020 a capo delle microbiologie del Veneto, e di Patrizia Simeonato, adesso direttore generale dell'ULSS 5 Polesana, allora direttore generale di Azienda Zero. Sul banco degli imputati tamponi rapidi acquistati da Azienda Zero e usati come screening nel periodo della terribile seconda ondata del Covid nell'autunno 2020. L'esposto che ho fatto non era nei riguardi delle persone della Simeonato né di Rigoli, era un esposto che segnalava il fatto che venivano utilizzati tamponi con una sensibilità che a mio avviso non era sufficiente per essere utilizzati come screening per impedire che persone potenzialmente infette entrassero in contatto con gli ospiti dell'RSA e con i pazienti. Quindi evidentemente la Procura
ha accumulato evidenze e fatti che hanno convinto il giudice per le indagini preliminari a supporre che ci fossero possibili elementi di interesse penale. Ora, in dibattimento questi emergeranno e avranno tutta l'opportunità di difendersi o eventualmente la procura di dimostrare le sue ragioni. Esposto suffragato da uno studio scientifico che Andrea Crisanti consegnò nell'ottobre 2021 all'allora direttore generale della Sanità del Veneto Luciano Flor. Si attende adesso il processo che si aprirà il 22 febbraio 2024. Un'inchiesta, quella della Procura di Padova, che come riflesso politico ha visto contrapposti nettamente da un lato Andrea Crisanti, dall'altro Luca Zaia, del quale sono state pubblicate alcune intercettazioni su cui il microbiologo, adesso senatore PD, si è riservato di procedere. Siamo ancora nella fase di analisi e di vedere se la valenza delle dichiarazioni del Presidente della Regione abbiano una componente, chiamiamola diffamatoria, tutto qui. Decisione della Procura che ha scatenato evidenti e immediati reazioni politiche. Abbiamo ascoltato diversi consiglieri regionali. Un rinvio a giudizio che non è una sentenza, ma la decisione della Procura di fatto per Giacomo Possamai, Partito Democratico, indica che l'esposto presentato dall'allora tecnico, oggi senatore del PD, Andrea Crisanti, aveva delle basi concrete. Proprio le opposizioni in Consiglio regionale avevano chiesto di istituire una commissione speciale d'inchiesta sull'aumento in Veneto dei contagi e dei decessi da Covid-19 nel periodo compreso tra l'ottobre 2020 e il marzo 2021. Oggi si può raccontare che Crisanti è un politico, dopodiché uno che fino a ieri faceva un altro mestiere resta pur sempre un tecnico, quindi che le valutazioni tecniche di alcuni esperti fossero assolutamente diverse, che quindi probabilmente anche la Regione Veneto su questo fronte abbia commesso degli errori, questo è un altro paio di maniche, questo non lo decidono i magistrati, su questo discute la politica e da questo punto di vista continuiamo a pensare che in Veneto si siano fatti degli errori. Contro la lettura della malagestione della pandemia e dell'utilizzo dei tamponi rapidi per screening contestato dalle opposizioni, la risposta di Alberto Villanova, capogruppo della Lega in Consiglio. Mi si deve spiegare come mai gli stessi identici tamponi, tra l'altro anche della Abbott, quelli che vengono criticati da Crisanti, sono stati usati dai governi dove il PD era dentro, col governo Conte 2 e col governo Draghi. Eccessivo per Possamai l'uso dei tamponi per gli screening, soprattutto nelle case di riposo, utilizzo, ribatte Villanova, fatto ampiamente dallo stesso Crisanti quando fu chiamato a gestire l'emergenza in Sardegna. Esprimersi oggi è prematuro, chiarisce Tommaso Razzolini, Fratelli d'Italia. La Regione finora non si è costituita parte civile. Noi aspettiamo appunto che la giustizia farà il suo corso e quindi siamo garantisti fino alla fine, finché non ci sarà un giudizio. Pochi secondi di pubblicità, linea alla regia, a tra poco. TG Veneto, ben ritrovati, ripartiamo da Padova. È stato presentato oggi il progetto definitivo della nuova linea del tram che arriverà anche fino al comune di Rubano. Vediamo. A febbraio 2022 la firma dell'accordo di programma tra i comuni di Padova, Rubano e Vigonza. A un anno esatto la presentazione del progetto definitivo della linea SIR 2. È una corsa contro il tempo, quella che vede le tre amministrazioni coinvolte con APS impegnate nella realizzazione del collegamento tra Rubano e Vigonza. Un progetto, quello presentato, frutto di un intenso confronto con i cittadini. Abbiamo recepito molte istanze che sono arrivate dai cittadini attraverso il percorso di dibattito pubblico che abbiamo effettuato l'anno scorso, quindi alcuni miglioramenti in stazione nei due comuni Vigonza e Rubano, ma anche in via Chiesa Nuova dove sarà previsto un parcheggio di assestamento per coloro che non abitano sulla linea del tram, come ad esempio i quartieri di Cave o Selvazzano e Corso Milano. Abbiamo mantenuto la gran parte dei parcheggi a servizio del commercio e unito la pista ciclabile, che sarà quindi una pista bidirezionale sul lato sud. Anche a Rubano molte le modifiche apportate. Rispetto allo studio di fattibilità tecnico-economica abbiamo portato una sostanziale modifica al percorso in prossimità del capolinea, perché le rotaie non entreranno nel quartiere come era stato preventivamente pensato, ma correranno parallele alla statale 11. Poi durante tutto il percorso, perché ricordo che il tracciato percorre il comune di Rubano da est a ovest nella sua totalità, abbiamo inserito delle rotatorie che inizialmente non erano previste per agevolare
regolare i flussi di traffico e le inversioni di marcia. Se il tram urbano avrà il suo capolinea quasi ai confini con Mestrino, ultimo comune lungo la strada regionale 11 prima della provincia di Vicenza, rispetto all'accordo iniziale, il comune di Vigonza ha chiesto l'allungamento della linea nelle frazioni di Busa, Perarolo e Capriccio, a ridosso dei confini con il comune di Stra e quindi con la provincia di Venezia. In un'ottica di collegare la provincia di Venezia e quindi tutta l'area della Riviera del Brenta con Rubano e Padova ovviamente, quindi non si va al ribasso ma si rilancia addirittura. La linea si allungherebbe di circa 2 chilometri per un costo di 25 milioni di euro. L'iter è partito appunto con la richiesta del comune di Vigonza, mi preme sottolineare frutto di un lavoro di confronto con Padova e quindi una richiesta concordata con cui si partirà con la fattibilità, il progetto di fattibilità e poi con la richiesta di aumento del finanziamento per la realizzazione dell'opera al Ministero. Paura per Alberto Zaccheroni, classe 1953, già allenatore della Venezia Calcio nella stagione 90-91, è ricoverato in rianimazione dopo una caduta. L'ex mister di tante squadre, tra cui Milan, Inter e Juventus, ha battuto la testa cadendo in casa, ma la dinamica dell'incidente è ancora da accertare. Zaccheroni, in prognosi riservata, sarebbe comunque vigile. Non è ancora accertato se sia caduto per una fatalità oppure per un malore. Siamo a Venezia, parliamo di carnevale, vietati i coriandoli di plastica. A stabilirlo l'ordinanza firmata dal sindaco Luigi Brugnaro, che ne vieta l'utilizzo di coriandoli insieme ad altri prodotti similari, come ad esempio stelle filanti in plastica, cannoni sparacoriandoli in plastica, anche in occasione di feste, manifestazioni ed eventi connessi o meno alla celebrazione ufficiale del carnevale. Nel provvedimento si evidenzia l'impegno del Comune di Venezia nelle campagne a favore dell'ambiente nelle sue più svariate forme, a partire dall'acqua, compresa la tutela dell'immagine e del decoro della città. Ai trasgressori saranno applicate le sanzioni amministrative previste, dai 25 fino ai 500 euro il materiale sarà ritirato. Ci spostiamo sul Nevegal, finalmente c'è un progetto per questa montagna così bella. È la montagna dei Bellunesi, sono le piste dove tanti trevigiani hanno imparato a sciare perché dalla pianura con l'autostrada ci si arriva in un'ora. È la montagna di cui tanti storpiano il nome, dicendo Nevegal invece che Nevegal, anche se l'accento c'è perfino nei cartelli stradali. Ha vissuto anni belli, imprenditori ci hanno creduto e ci hanno costruito, poi è andata via via cadendo nell'oblio. Prima Vaia e poi il Covid la hanno fatta soffrire, così come per lunghi periodi la mancanza di neve. Nei giorni scorsi si presentava perfetta, con la gente felice di tornarci a sciare e con l'amministrazione che progetta il suo futuro con un bando, come spiega chi in giunta ha una delega appositamente concepita. Questo è un momento importante a cui abbiamo lavorato su negli ultimi 4-5 mesi, il rischio era di non riuscire a pubblicare questa importante step, diciamo, per il nostro colle bellunese. In realtà siamo riusciti. Adesso il compito è delle imprese e degli operatori economici che vogliono presentare l'offerta scadrà il 6 di marzo, entro mezzogiorno del 6 di marzo, il 7 ci sarà l'aggiudicazione. 12 anni di prospettiva, sarà fondamentale non sbagliare, perché farlo vorrebbe dire avere, invece che il suo rilancio, la definitiva scomparsa del Nevegal dai radar di sciatori e turisti. Vedremo anche, e abbiamo chiesto all'interno del bando, le possibili investimenti che devono arrivare nel corso di 12 anni con una proiezione dello stato attuale migliorativa rispetto all'innevamento, all'impiantistica, ai gatti delle nevi, al mantenimento degli operai, insomma tutta una serie di cose e considerazioni che sono elementi importanti di un bando. Altrettanto importante, nell'arco alpino non c'è nessuno che ha fatto un bando come il nostro per acquisizione e gestione contemporanea della questione. Era questo il nostro ultimo servizio, siamo come sempre alle previsioni del tempo, grazie per averci seguito, dopo di noi TG Venezia, arrivederci. Cooperativa Agricola Volpago offre carne fresca di prima qualità. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa, Tre Baseleghe e presso lo spaccio del contadino a Dolo e Massanzago. Benvenuti al Meteo. È ancora l'alta pressione a dominare, ci attende una giornata all'insegna del bel tempo. Il dettaglio di domenica 12 febbraio.
Sul Veneto possibili riduzioni della visibilità in pianura nelle ore più fredde. Tanto sole altrove con cielo sereno o poco nuvoloso. Avremo locali addensamenti ma del tutto innocui. Temperature minime ancora sotto zero, massime in ripresa e comprese tra i 9 e i 12 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso poche novità, cielo in prevalenza sereno. In montagna possibile presenza di nubi basse con foschia a fondovalle. Temperature minime tra -2 e 3 gradi, massime sui 9-13 gradi all'incirca. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove il contesto sarà lo stesso. Prevarrà anche qui il sole con nuvolosità più intensa, specie sulla parte settentrionale della regione. Temperature minime intorno ai 3-4 gradi, massime sui 14-15 gradi all'incirca. Dal meteo per ora è tutto, vi auguro un buon proseguimento in nostra compagnia. Cooperativa Agricola Volpago offre carne fresca di prima qualità. Ci trovi a Volpago del Montello, Pieve del Grappa, Tre Baseleghe e presso lo spaccio del contadino a Dolo e Massanzago.